Un giorno all'improvviso, ne hai prese ancora tre Shalabum! Shalabum! Che Franco! Don Franco! Non vi sento ragliare! Non vi sento ragliare! Disfatta di quest'anno! Quest'anno è proprio con lo stemma con lo stemma l'avete gettato nel water Dovete fare come ho fatto l'anno scorso Tagliatevi lo scudetto L'avete portato con disonore Detto questo, per me il Napoli oggi si è battuto con dignità e onore E li facevo anche il tifo Non per questi personaggi, Shalabum e quella gente lì Che, ripeto, non rappresentano i veri napoletani Facevo il tifo perché volevo che passavano E andassero a fare il mondiale per club Adesso ci vanno i gobbi a fare il mondiale per club E questa cosa un po' mi dispiace Però così è quando tu, ripeto, agli amici napoletani Che faccia tutte le sue sceneggiate per frustrazione dell'Aurentis Ma quando tu hai un presidente Che distrugge un ambiente che era fantastico Solo questo si merita Queste disfatte E ve lo dico io Non si prende neanche la responsabilità di dire Che è stata un'assurdità questa stagione Una cosa fuori di testa Chef Franco, stasera preparati O cazzo uno, o cazzo uno Quello che c'è in panchina E mangiate Tre babà Tre babà Raga L'Europa È svanita, amici napoletani Adesso siete i primi Che si devono prendere Gli arachidi Mettersi seduti sul divano E guardarsi Quella che è l'Europa La giocheranno ancora Sempre forza mila raga Un abbraccio ai napoletani Adesso a parte gli sfotto Un abbraccio ai napoletani Perché quando si esce E quando si arriva In una stagione come questa Dopo che secondo me Hai sognato un ciclo Perché per me i napoletani Pensavano di fare un ciclo Non è mai bello Quindi vi mando un abbraccio Da benzinero Sempre forza mila Un pollice in su Iscrivetevi al canale Grazie a tutti